Ma ora Sherlock Holmes. L'ombra sul... Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that, I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here, on the table. Let us see what the postman brought today. Quanto è bello Sherlock, quanto lo amo. Wow, caoticità assoluta. Dovrei ispezionare, scusa. Tensioni tra Inghilterra e Svezia stanno aumentando dopo una serie di spiacevoli incidenti durante una recente visita a Londra della principessa svedese Hildur. Il principale tra gli scandali è stato l'imbarazzo del corpo diplomatico britannico a causa della scomparsa della guardia del corpo personale della principessa Hildur. Una delle sue guardie del corpo più fidate ha colto l'opportunità di esplorare Londra mentre era fuori servizio, ma non... Ah, scusate, con la R. Ma non è mai tornata dalla sua passeggiata notturna. Un portavoce della polizia assicura all'advertiser che sono fiduciosi che la guardia del corpo sarà rintracciata perché è una persona tipicamente scandinava. Un uomo come quello viene notato sia dai clienti nei club per gentiluomini che dalle belle ragazze che lo confortano. Vero? Local gossip, all of it uninteresting. Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor. Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. That's good service. Yeah? Vagel? Another letter from Werner? I never reply, but they keep coming. No, dai, Werner sarà il cognome. O il nome, Vagel è il cognome. Quello non era un Werner. Where is it? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody's collected the dustbin. Cos'è 6,50? Che era quella roba lì? Oddio, ho rotto cose! Ho fatto cascare tutte le bottiglie. Guardate che bello sto bicchiere. Che è sta roba? Ah, sono quelli... È una lente di ingrandimento giù. Teschi di persone. Elefantini d'avorio. Why not? Un casino incredibile. Quelli penso che li posso anche buttare nel fuoco. Quanti cazzo ne ha?
Va bene, andiamo, Mr. Watson. Devo indossare qualcosa di adatto a questo. LOL! No, che cosa bellissima! Caldo e alla moda. Abbiamo l'impermeabile. Vai, metti l'impermeabile. Perfetto. Ah no, voleva un cappello, voleva. Pardon. Un cappello. No, che ho fatto? Bombetta. No, il pezzo è tremendo. Un bel cilindro. No. Pare che questo si stia perfettamente... beh, il cappello di Sherlock. Mettiamo un cilindro. Ma quanti disguise ha addosso? Oh mio Dio. La barba, guarda che bello. Ferite finte. Ah, posso cambiare anche Watson. Wow. L'ho messo il cappello. Perché ce l'hai con me? Ok. Ah, bircia una spazzatura. Che è sta roba? A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool. Mi lavi questo di torno? Eccolo qui, The You were Strand. mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? The fuck? That's madness. Perché dovrei correre, scusa? Andiamo dal Get the ragazzino. Strand. Get your copy of the Strand here. Dammi una... Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper. Blast. Then why are you still here? Boss pays by the hour. No sense in returning early. Qual erano i titoli di oggi? Any breaking news today? The dog accident. It's the talk of the town. Yes, yes. Besides the tripe on the front page, anything about burglaries? I'm not sure, sir. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Nothing gets past me, mister. Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning? Like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? I know the value of a shilling. Dr. Watson, Cool, now I can take the day off. Perfetto, allora, parlami dell'uomo alla mia porta. can you describe the man you saw? He was carrying a lot of books. Up to his chin they were. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive, hence the appeal of disguises. Che ha fatto al mio giornale? Did you see what he was up to? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there was a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. Which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. Non avevo dubbi. Una nuova domanda nel palazzo mentale. Ok. Qui, ok. Chi ha rovinato il Strand? Seleziona. Excuse me? Cosa cazzo c'entra sta roba?
A seconda di dove lo metti. Ah, allora, aspetta un attimo. Leva sto coso. Manca il di Strand. Ok. Testimonianza ragazzi e giornale. No. Libro di Barnes. Ah, è stato il libro. Oh, ah, giusto, ho detto che aveva una pila di libri. Piccolo infame. No, poverino, è un ragazzino che vende giornali. Ragazzi, c'era detto che l'uomo sospetto aveva una pila di libri e stamattina il signor Barnes, il libraio locale, ha consegnato un romanzo per il dottor Watson. Una spina di cactus come arma, un forte tonfo. È necessario far visita al signor Barnes. Ah! E punto con la spina di cactus. From now, Mr. Holmes' murder? Get Yes, your copy of the Barnes has his Strand here. quirks, but he also has his scruples. Seleziona la prova con la foto della libreria premendo. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Devo trovare la libreria. Get the Strand. Excuse me. Ok. Prendi. Ah, legato al libro c'è il biglietto di visita di Barnes che ha indicato l'indirizzo del suo negozio. Perfetto. Get your copy of the Strand Quindi here. dov'è? Ah, non me lo dice. Devo vederla. Va bene. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Ah, tra l'altro io sto coprendo esattamente il tutorial. Allora, ha detto che è proprio qui dietro l'angolo. Quindi magari sarà qui dietro. Tipo qui. No. Eccola. È questo. Vabbè, andiamo alla libreria. Hello. Signor Barnes. Do you even have enemies that would want to kill you? Okay, perhaps from Cordona. Ah, questo è Watson. Signor Barnes. Osservo? Osserva. Devo dire. Puoi osservargli la faccia? Osservagli la faccia. Ah, forse su... Che c'è? Un dito nero. Giornale. Sposta tutto il peso sulla gamba destra. Ma veramente anch'io sto seduta strana, non ha niente a che fare. Comunque. Tacchi alti, vuole sembrare più alti, questo è importante. Signor Barnes ha grandi borse sotto gli occhi a causa del dormire poco e dello stress. È zoppo probabilmente dopo essere stato aggredito da qualcuno. Indossa tacchi alti per sembrare più alto o più forte, presumibilmente per scoraggiare altre violenze. Il signor Barnes è minacciato da qualcuno e potrebbe essere coinvolto in un complotto contro di... Oppure... Ah, ce ne sono due. Il signor Barnes è zoppo e grandi borse sotto gli occhi, il risultato di lunghe ore di lavoro intenso. Non ha molta fiducia in se stesso e cerca di apparire più alto indossando tacchi alti. Sembra probabile che una persona del genere sia coinvolta in un omicidio, anche se l'inchiostro sulle sue mani suggerisce che è stato lui a sporcare il giornale. Il signor Barnes potrebbe essere comunque una pedina in un piano più grande, a sua insaputa. Questo.
Non mi sembra un omicidio, cioè... Mr. Barnes, a word. Mm? Oh, for goodness sake. È scappato? What the... Mr. Vance? Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please... Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in. Would you care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. How about we reschedule in a month or two? Come now, Mr. Barnes. It will only take a moment. No, really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just take it and pay later. I trust you, Mr. Holmes. Barnes doesn't seem like himself. Why is he acting this way? You're asking the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out. Ora The effettivamente ladder is comincio ad avere broken, qualche recently, dubbio. judging by the freshness of the wood. So, Barnes has a dog now. Oh, Who's a c'è un good boy? cagnolone! Apologies, but I So, can't hear you. Barnes has a dog now. Please come back Who's a later. good boy? Cosa goodbye? I could hardly imagine anything more macabre. Sì, ma non capisco perché è scappato quando mi ha visto, capito? Un catalogo di piante esotiche. Zan, zan, zan. Basics of cryptoanalysis, cryptography in Egypt. It appears Barnes has an interesting hobby. Hmm. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. Una cactus qui In the però. language of Mycroft's secret agents, it's a sign. Dried flowers are replaced when the job is done. I wonder who the recipient is. Quale sarebbe il terzo su tasse? L'ho già visto. Ah, ok, mi posso muovere anche così. Questo sarebbe il terzo indizio. Proviamo da questo lato. Mm. Oh, The finest view London has to offer. nice. Altro? Ho solo la porta per uscire. Hello? The weather is dreary, isn't it? To be fair, my flowers could use the rainfall. Hello there. What's your name? Lily, I know, not very original. Encouraging people to stop and smell the roses? Our national emblem. God save the Queen. God save the Queen. It must take patience and care to produce a bloom so Un bel beautiful. cactus, guarda I un po'. imagine so. I merely sell them. Familiar spine? Is this what I found in my dustbin? Familiar spine? Is this what I found in my dustbin? In realtà il grande... No, scusa, perché me lo segni ancora come...
Ah, c'era un'altra. What is damaged? The blow was severe, but softened by something. Può interagire con un sacco di oggetti. Solo con le prove, però. Anything tickle your fancy, Mr. Holmes? Osserva, zan zan zan. Tessuto di lusso. Questi secondo me dovevano uscire insieme. Ah, vedova. No, il giornalaio se la fa con la cioè il... non è il giornalaio. Qual è l'ultimo dettaglio? Sento un po' strano fissare la gente così. Ah, le scarpe, sono sempre le scarpe. Signora Fleming indossa una spilla per il lutto a memoria del suo defunto marito. Il suo vestito è realizzato con un tessuto costoso che non è adatto al suo lavoro. Le scarpe non mostrano tracce di fango, deve averle cambiate quando è arrivata. I suoi osservano tutte le persone, i suoi occhi magari, osservano tutte le persone che passano in strada, apparentemente alla ricerca di qualcosa. Forse sta aspettando qualcuno? La signora Fleming ricorda il marito defunto ma sta cercando di andare avanti, come suggeriscono il trucco e il bel vestito. Forse si sta vestendo in modo appariscente per attirare l'attenzione di qualcuno, semplicemente perché ha imparato ad amare di nuovo se La signora Fleming usa il trucco per nascondere le guance macchiate dalle lacrime. Il suo vestito è realizzato con tessuto costoso che è adatto per il suo lavoro, le sue scambio, bla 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 bla. Questo resta uguale. Cerca di nascondere il suo dolore, vestendosi in modo elaborato, ma indossa ancora una spilla per il lutto a memoria del suo defunto marito. Il suo sguardo, sempre perso nel vuoto, rivela il suo distacco emotivo. Nel complesso si deve concludere che la signora Fleming è ancora sconvolta dalla sua tragica perdita. Secondo me... Ah sì, Ado, secondo te è ancora in lutto? Secondo me se la fa col... col bibliotecario, il libraio, come cazzo si chiama? Oppo vestita bene. Ma mi chiedo il perché di questo vestito così appariscente. Poi perché vestirsi in modo elaborato nasconderebbe il dolore? Scusami, non capisco. Ah! Allora, Iad è per il lutto. Giuseppe, tu cosa dici? Quindi è pronta a farsi una nuova vita, vedi? Per sembrare più altolocata vuol dire che cerca il ganzo, Siamo d'accordo allora. Vai, andiamo, pronto a farsi una nuova vita. Vai. Siamo 2-1, non mi spiace, Iado. Mrs. Fleming, you look particularly lovely today. Is there a reason? Does a woman need a reason to look or feel beautiful? No, but your distant look suggests you seek one man's gaze in particular. Who told you that? Nobody. Merely a keen eye and some simple deduction. Well, I'll kindly ask you to keep your keen eye to yourself, Mr. Holmes. Fornisci prova? I'll be off.
No, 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 volevo fornire prova. Fornisci prova. Ho sbagliato. Qua. Ah, no, ma mi sa che non è... Cazzo di prova potrei avere, lol. Sì, ne posso scegliere solo una. Dici? I don't know anything about this, sorry. One of these things is not like the E other. lei lo sapevo che era il vaso. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a devil to remove, and the sap is often toxic. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless. Though you have me thinking it must be valuable. I was under the impression that you knew its price already. Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Oh? Azz! Questo non me l'aspettavo. Questo non me l'aspettavo davvero. Sì, esatto. Gli hanno messo il cactus in mezzo alla roba. What do you make of the flowers in Barnes' shop window? Comunque secondo me i fiori erano per lei. They could use a Eccolo bit of qui. water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the flowers are for me? It seems likely, does it not? Oh, I hope you're right. Ma posso usare il profilo come prova? I don't know anything No, about this, okay. sorry. Uh, I'm afraid I can't help with that, Mr. Holmes. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. I don't know anything about this, niente, non sorry. so niente di tutta questa roba. Vabbè, a sto punto, esatto, selezioniamo Are you tutto. sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. Are you familiar with Mr. Barnes? Yes. No, not really. Well, in a way. What on earth does that mean? I know who he is, of course. But we haven't shared much more than a look. A look? Yes. Each morning I go for a walk in the park with my dog. And most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy. So we see each other. Actually, we once met briefly while our dogs played. He was quiet and seemed unsteady as he approached. But since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. Signor Barnes. Non c'entra niente lei. Ma lui... Sì. Signor Non c'è più. Che cazzo di fine ha fatto?
Barnes has always been a little odd, but this is uncharacteristic even for him. Non c'è più, non posso più bussargli. Aspetta. Forse c'ha una nuova... Ah, ecco, mappa mentale. Allora. Oddio, troppe opzioni! Oh! Cos'è che avevo messo? No. Ma la signora Fleming ha detto che è molto ansioso ultimamente. Allora, esatto, il signor Barnes è innamorato della signora Fleming. Barnes mostra un mazzo di fiori morti per attirare l'attenzione della signora Fleming, una fioraia. Forse spera che entri nel suo negozio e gli dia consigli sull'irrigazione, o forse sono semplicemente un simbolo della sua disperazione. Barnes le ha regalato un cactus anonimamente, ordinato dal catalogo sul suo bancone. Ah, una scelta discutibile, ma per Barnes è un simbolo del suo amore eterno, perché nel catalogo questi cactus sono venduti come immortali. Chiaramente questo è lo stesso cactus che ha lasciato cadere sul The Strand fuori da casa mia al 121B di Baker Street. Ma lol. Vabbè, comunque l'avevamo azzeccata, che in realtà vogliono inciuciare ma non inciuciano ancora. Facciamo qualcosa. I think perhaps I have been chasing shadows. Facciamo Do qualcosa, not diamogli despair, una Mr. mano. Holmes. Even the best of us make mistakes. We better tell Mr. Barnes what we've learned. Signor Barnes, può aprire la Mr. porta. Barnes, So I know cosa ha what you fatto did, e and I perché know lo why fa. you did it. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear you very well from behind the door. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. I know you dropped a cactus on it and then fled. Barnes, it's Dr. Watson. Rest assured we are not interested in disclosing your personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please Come come no, out. andiamo a dirglielo subito. All right then. Ma ti immagini essere una persona talmente orribile che... So, you know what happened then? I was on my way back Che from le the post persone si office, having nascondono picked da up the te cactus solo per and some nascondere le books. cotte. It was quite an Cioè, awkward package, heavy too. And when I got to your door, I dropped the cactus in your paper. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the clumsiness of your romantic gesture. Oh, it's true. I am useless for this sort of Poverino, thing. I'm no. not even sure if Mrs. Fleming noticed. pensiamoci noi. As in most things in life, truth is the answer. Cease with the abstruse signals and anonymous gifts, and simply talk to the woman. What is the worst that can happen? She rejects you, and you are freed from this endless purgatory. Ah! Yes, you are correct, of course. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So at last, we return to the matter of the paper. I'm investigating a string of burglaries.
Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but you're welcome to read our copy for yourself. You had an issue of the Strand here all along? Alessandra. Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. So you ought to be familiar Ovvio. with the concept of burying the lead. Oh no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and Yes, okay. Just give me the paper. Ok, un'esplosione di sal nitro risveglia il porto. Gli abitanti vicini al porto di Londra hanno avuto un brusco risveglio la scorsa notte, con un forte boato del fumo rosso denso che hanno disturbato la quiete. La nave mercantile Moskva aveva appena attraccato al molo 3 la stessa sera, per una pausa nel viaggio verso l'Europa, quando è stata scossa da diverse esplosioni. L'autorità portuale deve ancora commentare l'incidente e non è noto se ci fossero membri dell'equipaggio a bordo in quel momento. Testimoni oculari riferiscono di aver visto del sal nitro riversarsi nel fiume, ma con l'area ancora non accessibile da lavoratori e pubblico potrebbe volerci un po' di tempo prima di avere un resoconto completo di ciò che è accaduto. Come, Dr. Watson. Let us put this matter behind us. Farewell, Mr. Barnes. I hope to hear good news about you and Mrs. Fleming. E niente. Abbiamo... Well, that was an utter waste of time. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No? Well, only that you have a remarkable faculty for deduction and pattern recognition. And that perhaps, if ill applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Oh, grazie Truly. Watson. Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But... It's brilliant. Let's go. Oh, good. Well, his house is nearby. Come.